Quanto vuoi dormire ancora? Prova a indovinare Dormirai finché non suonerà la sveglia? No! Sto aspettando che sorga il sole Lui mi scalda e mi dà tanta forza Forza per fare cosa? Per fare colazione Ti va una tazza di latte? No, grazie Qui c'è un buon odore Vuoi mangiare i fiori? No! Succhio il loro nettare con la mia proboscide Sei un elefante? No! La mia proboscide è più piccola Vedi? È molto graziosa Quel fiore è molto in alto Ti serve una scala? No! Ci arriverò con le mie ali colorate Come un aquilone No, no! Le mie ali non sono di carta Sì! Eccole qua! Wow! Sono bellissime! Aspetta, aspetta, aspetta! Sei un animale con gli occhi grandi Sei zampi, la proboscide E bellissime ali colorate Lo so chi sei! Tu sei la farfalla! Esatto! Ma come hai fatto a indovinare? Ahahahah!